Sembrava destinato a durare a lungo il record di Savier Chevrier, fissato lo scorso anno. Invece, un anno dopo, al primo posto della classifica all-time della Biella Piedicavallo, si fissa il borgossesiano Francesco Carrera, vincitore della 41esima edizione, con il tempo di 1 ora 2 minuti e 29 secondi. Quasi un minuto in meno. 18 chilometri con circa 615 metri di dislivello positivo. Scende sotto il record anche il pinerolese Marco Moletto, al traguardo in 1 ora e 3, dopo un lungo testa-testa con il vincitore. Sul podio anche Italo Quazzola, primo nel 2019. Questi tre atleti hanno dominato la gara fin dai primi chilometri, poi, appena prima di Campiglia, ha dato uno scossone a Carrera, seguito da Moletto che ha lasciato strada solo dopo Rosazza. Al Via, in totale, 142 atleti. Tra le donne vince la torinese Sara Aimelepe, che però ha dovuto fare i conti con un problema muscolare ed è stata superata al ponte del Pinchiolo, a meno di un chilometro dall'arrivo da Elena Platini. Vincitrice in 1 ora 24 minuti e 23 secondi. Tempo che si inserisce solo in 14esima posizione della classifica all-time. Rimane quello della burundiana Clementine Mukandaga, che l'anno scorso ha chiuso in 1 ora 14.59. Attuale record. Sul terzo gradino la nuovarese Chiara Schiavone, portacolori dell'Atletica stronese. Una novantina, invece, i partecipanti alla quinta edizione della Balma Piedicavallo, che ripercorre gli ultimi chilometri del tracciato della gara madre. Sette totali, 330 metri il dislivello. Come da pronostico ha fatto il bis la biellese Matilde Bonino dell'Atletica stronese, con il tempo di 30 minuti e 57 secondi. In seconda posizione la valdustana Rodica Sorici, arrivata poco meno di un minuto dopo, mentre terza ha chiuso Greta Negro dell'Atletica Vercelli. Anche in ambito maschile è pronostico rispettato. Con il tempo di 25 minuti e 27 secondi, sale sul primo gradino del podio il biellese Paolo Orsetto. Già secondo l'anno scorso. Ha preceduto Roberto Di Pasquali, secondo in 26.44, e Nicolò Lora Moretto. Resiste il record di Francesco Carrera, che nel 2019 è chiuso in 24,58.